Ora è il momento della verità, basta minchiate, basta giochetti, vai Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. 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 C'è solo una cura, che ha niente cura. Manca ammazzati le cura. Dove devo andare per curarmi? Lì c'è una cassa. Non so, nella nuova season ci sono un sacco di casse. La mannata al cielo, la mannata al cielo. C'è la sopra, c'è un'altra cassa. Vanno dal cielo, non mi ha un po' di shield. Ora basta, però stiamo esagerando un pochino. Troppe mannata al cielo, mi sono capitando in questo momento. Non può essere. C'è una macchina in tutto questo. A una delle due le si potrà usare, no? Spero proprio di sì. Via! Dovrebbe essere radio off di default, così ando ad ascoltare questa musica. No. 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 Mi sa che c'è qualcuno là davanti. Oh c- Colpi indietro. Ok. Abbiamo un combattitore, abbiamo. Sfida accettata, vieni qua, Cuchi. Combattiamo, combattitiamo. Uuuuh. Che so, ste kobbo. Go, go, go. Massacrato di botte col tap dello scarro, ho imparato che si usa così. Anche la zona è veloce però, eh. Maronna quant'è veloce la zona. Ancora ste meduse. Non ho capito a che serve. Oh, potrei rifornirmi di funghi qua. Hmm, somewhere in. Oh, ho. Oh, ho. Cacchiamo lì Eh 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 Oh un tipo What the hell No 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 non mi rompere le palle Non ci posso credere Non ci posso credere c'è sto qua nascosto Che vergogna C'è l'ho ucciso e neanche va a provare a perdere la roba Aspetta che bene vado oppure che ci vado addosso Una vittoria facile buttata dal cesso Possiamo dire State attenti perché questo gioco ai bambini sono molto pericolosi Non so che cazzo fanno